intanto attesa per il sequenziamento dei familiari del quarantenne vicentino, verifica anche nelle scuole delle figlie. Intanto i nuovi ricoveri spingono sempre più verso il giallo, il Veneto quasi sicuro dal 13 dicembre. Nel frattempo, dalle Dolomiti Bellunesi all'altopiano di Asiago, oggi l'attesa ripartenza della stagione sciistica, Green Pass, mascherine, distanziamento, le speranze degli operatori. Infermiere Novax senza stipendio da un mese perché sospeso, in scena una protesta a Marghera prima di farsi vaccinare, si fa rasare la testa ed ammanettare perché dice sono stato costretto. Fatture false per oltre 25 milioni di euro, blitz della Guardia di Finanza tra Venezia e Treviso, arrestati 2 imprenditori e un commercialista. 30 sacchi di immondizia e anche un divano abbandonati sulle rive del Piave a Pederoba, l'eco vandalo scoperto da alcuni scontrini, oggi la pulizia dell'area da parte di Contarina. Percorsi speciali per ipovedenti e ciechi, esperti del linguaggio dei segni per non udenti alla Gipsoteca Canoviana di Possagno, un progetto mirato all'inclusione. Torna la rubrica di Antenna 3, il tuo presepe. Inviateci i video delle vostre natività e le mostreremo ogni sera nel telegiornale. Ben ritrovati con l'edizione del Veneto dei TG di Antenna 3. In primo piano la variante Omicron in Veneto, attesa per l'esito del test effettuato sui familiari positivi del quarantenne vicentino contagiato dalla variante sudafricana. Intanto crescono contagi e ricoveri, la zona gialla si avvicina sempre più al Veneto. Non abbiamo ancora notizie sui familiari, stiamo sequenziando i 2 riscontri positivi, quindi la moglie e uno dei 2 figli, tutte le 2 figlie che sono risultate positive presso l'istituto profilattico, ma non abbiamo ancora il responso. Chiaramente sono tutti in isolamento e sono anche scattate da parte dell'USL di Vicenza Berica delle misure da attuare. Il quarantenne vicentino, primo positivo alla variante Omicron in Veneto, fa parte delle 16 persone rientrate dal Sudafrica, i nominativi delle quali erano stati segnalati alla Regione Veneto dal Ministero. Tutti sono in isolamento. Sottoposto ad un primo tampone, il quarantenne era risultato negativo. Al sopraggiungere di alcuni sintomi ha eseguito un secondo test, risultato positivo. Il sequenziamento ha evidenziato la temuta variante sudafricana. La situazione, diciamo che sembra oggi sotto controllo e sono scattate le misure per quanto riguarda la scuola, dove sono le figlie e quant'altro. Intanto oggi in Veneto si registrano altri 2.560 positivi e 8 vittime, oltre ad un incremento dei ricoveri, 1 in terapia intensiva e ben 22 in area medica, che fanno avvicinare sempre più la zona gialla. È chiaro che se noi continuiamo a salire ogni giorno di 10, 15, 20 ricoveri arriviamo prestissimo alla soglia del 15%, quindi è quasi inevitabile ormai l'area gialla per noi. All'avvicinarsi dell'entrata in vigore del Super Green Pass procede la corsa all'immunizzazione con 45.000 vaccinazioni nelle ultime 24 ore. Le prime dosi sono aumentate oltre il 50% e questo è un dato sicuramente positivo, e molte terze dosi, quasi 40.000 sono le terze dosi che sappiamo sono fondamentali, importanti oggi per metterci in protezione. Ma a preoccupare l'assessora regionale alla sanità in questo momento di forte ripresa dei contagi è la stanchezza del personale sotto pressione ormai da 21 mesi. Una situazione di carenza forte, molto accentuata di tutto il personale medico del comparto, questa chiaramente fa assumere ritmi molto intensi. So che molte USL hanno sospeso anche le ferie, i congedi e quant'altro, quindi questo mi preoccupa più di molte altre. L'altra preoccupazione è quella che se continua così saremmo costretti a interrompere attività e quindi poi accumulare dei ritardi. Ed è corsa contro il tempo da parte dei tecnici dell'ULSS 6 Euganea per ripristinare tutti i server dopo l'attacco hacker subito dall'azienda sanitaria venerdì notte. I pirati dell'etere hanno chiesto un riscatto che non è stato naturalmente preso in considerazione. Punti prelievi chiusi con disagi tuttora presenti nei laboratori di analisi, nei CUP, nei centri prenotazione, nei pronto soccorso, nelle radiologie. Continuano a funzionare a pieno regime i centri vaccinali che operano su piattaforma regionale, così come i punti tampone. Difficoltà persistono per le farmacie e la medicina sul territorio. È il ritorno alla totale normalità di questi servizi che i tecnici dell'ULSS 6 stanno dando la priorità in quella che sta diventando una vera e propria corsa contro il tempo per battere l'attacco hacker scatenato nella notte di venerdì contro i server dell'ULSS Euganea.
Sono 60 gli operatori al lavoro in queste ore, dipendenti diretti dell'ULSS e collaboratori esterni. Nella notte i tecnici hanno attivato una nuova struttura server, isolata anche se parallela alla precedente, da dove si stanno facendo ripartire tutti gli applicativi. Un lavoro che toccherà man mano tutti i presidi, ospedali e distretti dove, operata la bonifica delle macchine, si certificheranno quelle pulite che possono riprendere la normale attività. 2 gli attacchi registrati nella notte di venerdì da parte di un ransomware CryptoLocker, a seguito dei quali è arrivata all'ULSS 6 Euganea una richiesta di riscatto che non è stata presa in considerazione. Sull'attacco sta indagando la polizia postale. E restiamo nel Padovano perché c'erano tutti e 44 i sindaci della Bassa Padovana questa mattina davanti alle porte dell'ospedale di Schiavonia. L'aumento dei contagi fa temere una riconversione totale in Covid Hospital. Siamo riusciti questa volta a metterci tutti insieme, a fare massa critica e ad essere qui questa mattina non tanto per protestare, ma perché si accendano le luci e rimangano accese le luci su questo ospedale. Le porte di questo ospedale non devono chiudersi ai pazienti per dedicarsi ai malati Covid. È forte la richiesta che arriva dai 44 sindaci della Bassa Padovana schierati davanti all'ospedale di Schiavonia, il primo a veder morire un paziente della terribile malattia il 21 febbraio 2020. Non è una mancanza di solidarietà, ma circa l'80% dei malati Covid della provincia di Padova è in questo ospedale. Bisogna riequilibrare le cose perché in gioco c'è la salvaguardia e il futuro di questo ospedale. Tutti i medici, i migliori operatori se ne stanno andando per una mancanza di prospettiva. No Covid Hospital a Schiavonia, abbiamo pagato un prezzo altissimo, i cittadini della Bassa Padovana non sono cittadini di serie B. Vorremmo che il peso che dovremmo portare eventualmente quest'inverno fosse ripartito in ugual misura su tutta l'unità sanitaria locale. Se gli altri sindaci sono preoccupati, noi in Montagnana siamo ulteriormente preoccupati perché Montagnana è il punto più distante da Schiavonia. Perché la nostra USL non ha programmato nei vari ospedali tipo Piove di Sacco, Cittadella, Campo San Piero, di fare dei piccoli reparti Covid in modo che ogni piccola queste cittadine avesse la possibilità di ricoverare all'interno dei propri nosocomi i loro pazienti. I posti di terapia intensiva vengano distribuiti in maniera equa, cosa che non è prevista nel piano di sanità regionale, fra tutti gli ospedali della provincia. E questo perché? Perché dalla chiusura della terapia intensiva a ruota chiuderà anche la chirurgia e a ruota pronto soccorso. Si poteva fare qualcos'altro, quest'estate l'abbiamo detto in tempi non sospetti. Intensifichiamo le terapie intensive anche negli altri ospedali in maniera che Schiavonia non debba richiudere. Un peso da ripartire, insomma, con possibili aperture anche alle ULSS di frontiera per accedere a prestazioni nelle vicine ULSS di Rovigo, Vicenza o Verona. Stiamo pagando la scelta fatta tanti anni fa di chiudere ben 3 ospedali, Conselve, Montagnana e Este, per fare Schiavonia. Abbiamo un bellissimo ospedale d'eccellenza, tecnologicamente avanzato, ma stiamo perdendo i medici e quindi stiamo perdendo l'attrattiva. E l'attrattiva persa all'interno del territorio significa azzerare una strategia che abbiamo condiviso mettendoci tutto il nostro sangue e chiudendo 5 ospedali del nostro territorio. E questa è la risposta ai sindaci della Bassa Padovana del presidente della regione Zaia. Schiavonia, i sindaci sono preoccupati che torni ad essere un Covid Hospital? Ma la preoccupazione posso capire, che si arrivi a manifestare, a dire che sembra quasi che siano scelte così fatte dalla regione tanto per rompere le scatole del territorio. No, abbiamo visto, ricordo che ho visto manifestazioni anche quando io facevo la zona rossa, sembrava che fosse inutile anche svuotare l'ospedale di Schiavonia. Purtroppo se si va in emergenza piena, pesante, bisognerà ricominciare a pensare al Covid Hospital, cioè gli ospedali dedicati solo al Covid, e non sarà solo Schiavonia, ne saranno molti altri.
Questa dunque è la risposta del presidente della regione del Veneto appunto ai sindaci. Ed ora parliamo del ponte dell'Immacolata, iniziato oggi con il via dopo 22 mesi di chiusura della stagione invernale. Sulle piste con le nuove regole anticontagio, Green Pass obbligatorio per accedere a tutti gli impianti chiusi o coperti. Nel circuito Dolomiti Super Ski lo Ski Pass sarà abbinato al Green Pass grazie ad una nuova applicazione che consentirà controlli al tappeto, buone le prenotazioni, ma con l'incubo contagi che incombe sulla stagione. Il D-Day della montagna è arrivato dopo 22 mesi di chiusura. Oggi ha aperto la maggior parte degli impianti di risalita. La neve naturale c'è, il freddo pure, giusto in tempo per la prima sciata di una stagione sulla quale pesa l'incubo dell'andamento della pandemia. Nel comprensorio Dolomiti Super Ski 300 impianti aperti su 450. Primo test di verifica delle nuove regole e dei nuovi sistemi di controllo. Distanziamento di 1 metro mentre si è in coda all'impianto, mascherina chirurgica obbligatoria e per gli impianti chiusi, cabinovie, funivie, seggiovie coperte, obbligo di Green Pass basico per tutti gli over 12. La verifica verrà effettuata con una nuova app. Un'applicazione che permette di matchare il Green Pass allo Ski Pass, con una novità. Lo Ski Pass è diventato nominativo, quindi funge da carta d'identità e attraverso l'abilitazione giornaliera che noi richiederemo al cliente, noi verifichiamo non solo la validità del Green Pass, ma anche la corrispondenza di nome, cognome e data di nascita presenti sullo Ski Pass con quelli presenti sul Green Pass. Quindi è un vero e proprio controllo fisico, però tramutato in questo caso in fase digitale grazie a questo servizio. Queste le regole per i territori in zona bianca e gialla. Per le eventuali zone arancioni o rosse il protocollo prevede che qualora venga concessa l'apertura degli impianti verranno concordate delle misure restrittive attraverso un confronto con le regioni e le categorie. Ma il ponte dell'Immacolata, per quanto nell'incertezza dell'andamento dei contagi, rappresenta un primo test non solo per la montagna. Al momento, ad oggi, le persone si stanno muovendo con le precauzioni del caso, ma si stanno muovendo non soltanto in montagna, ma anche nelle altre aree turistiche. Per quanto riguarda le città d'arte, il ponte dell'Immacolata è sicuramente un momento sensibile perché sono previste parecchie persone che si muoveranno. Certo, se i contagi continuano ad aumentare, per fine mese ovviamente qualche disdetta arriverà. Per il momento però non è ancora così. Questo dunque è lo scenario generale per quanto riguarda appunto il turismo. Vediamo nel dettaglio com'è andata ad Alleghe. Veramente bella neve, giornata tenuto su. Soddisfatto? Più che soddisfatto per la prima sciata. L'aspettavo da tanto, l'anno scorso è stato molto interessante, insomma non credo che ci sarà un altro anno così, speriamo, e quest'anno poca gente per ora, ma si torna. Sì, finalmente dopo la chiusura era giunto il momento di tornare sulle piste. Soddisfatta? Sì, certo, adesso inizia la vacanza proprio. Si prova a tornare a sciare, un po' di fatica, un po' di... ma è contento perché tante cose agli Ski Pass, però si va insomma, con un po' di ottimismo si ricomincia. Parcheggi affollati ad Alleghe per la prima giornata sugli sci. Dopo un anno trascorso con gli impianti di risalita chiusi a causa del Covid, c'è quasi un senso di liberazione nel poter tornare a indossare gli scarponi e a inforcare gli sci. La sensazione palpabile è quella di un'economia che torna a muoversi, con forza, con fiducia, con speranza. È una bella giornata, è andato veramente bene. Soddisfatto? Sì, pienamente. Ho avuto un po' un impasse questa mattina per associare il Green Pass al biglietto, però poi risolto il problema, è andato tutto bene. Bello, non è male, la neve era bellina, non c'era tanta gente, pensavo tanto di più, però no, è stato bello. La neve è bella, non tutte le piste sono aperte, però è accettabile. Com'è andata? Bene, dai, le piste sono buone, soprattutto dalla parte qua di Alleghe e di Selva, le hanno tirate come un biliardo, ottimo, sono contento. E da Alleghe all'altopiano di Asiago. La neve c'è,
come potete vedere il freddo c'è, come possiamo sentire, e tutto è pronto per la stagione sciistica anche nell'altopiano dei 7 comuni. Qui alle Melette la situazione è perfetta per l'inizio di un'annata, di una stagione che deve segnare la ripresa di tutto l'altopiano. Noi ci stiamo attrezzando, ci stiamo preparando già per l'8 di dicembre per una apertura in grande stile, con la speranza appunto che questo sport che si fa all'aperto, e lo diciamo ancora una volta, all'aperto senza alcun rischio, veda una propria luce e non ancora una volta una chiusura totale. I turisti si sono fatti vivi assieme ai primi fiocchi e le aspettative per i prossimi giorni sono davvero importanti in altopiano. L'affluenza che ci aspettiamo sicuramente è importante, perché l'abbiamo già vista in questi ultimi weekend sull'altopiano, con la neve poi che è arrivata, che si è fatta vedere. Questa Dama Bianca ha sicuramente attirato ancora una volta molti turisti, soprattutto vicentini e veneti, quindi ci aspettiamo veramente un afflusso importante, un afflusso che però, ripeto, deve avere la consapevolezza e la responsabilità di rispettare le norme anti-Covid, di indossare la mascherina per poter far sì che poi possiamo godere dell'inverno a Gaglio, sull'altopiano, e quindi poter gioire e ritornare a vivere un po' più normalmente. Resta il timore che tutto ciò possa sciogliersi come neve al sole di fronte a un improvviso inasprimento delle norme per contenere l'emergenza. Non rivedere le sorprese dell'anno scorso e di rivivere le sorprese in senso negativo chiaramente dell'anno scorso, dove purtroppo i nostri impianti di risalita e lo sci da fondo e lo sci alpino in qualche modo sono stati privati a tutti i nostri turisti e non solo a loro ma anche ai nostri concittadini. E torniamo ora a parlare di vaccinazioni, perché un infermiere Novax sospeso dal servizio da oltre un mese ha deciso questa mattina di vaccinarsi ed ha inscenato una protesta davanti appunto al centro vaccinale di Marghera. Vediamo. Lei è un operatore sanitario che semplicemente per legge è stato sospeso. Non entro in merito sulla giustizia della legge, sono un operatore, non sono un giurista. Ritengo però personalmente che sia una cosa scorretta lasciare a casa una persona senza stipendio per un mese, cioè tutti prendono un minimo di sostentamento. Il fatto di proprio togliere tutto io lo vedo come un ricatto. Non potendo più vivere e mantenere la propria famiglia senza lo stipendio, sospeso perché non vaccinato in quanto operatore sanitario, ha deciso di recarsi al Palexpo di Marghera per effettuare la prima dose. Ma l'ha fatto inscenando una protesta che ricorda il finale del film musical Hair. Ho scelto il tema finale del film Hair, dove praticamente c'è il soldato che si scambia con Lippi si taglia i capelli per fare il cambio delle persone, poi alla fine Lippi va a morire. The age of Aquarius, the age of Aquarius, the age of Aquarius. Ha deciso di indossare le manette e rasarsi a zero i capelli. Sono la cosa più importante, sono da anni, ormai 30 anni che ce li ho, e praticamente ho deciso in questa occasione, non potevo rinunciare ai soldi per la mia famiglia, ho rinunciato ai capelli, in segno di protesta. Però viene a vaccinarsi? Sì, adesso mi vado a vaccinare, punto e basta. Però ritengo che sia una cosa scorretta. C'è il reddito di cittadinanza, c'è la pensione minima, le pensioni di invalidità, c'è tutto. Il fatto che a qualcuno, a qualche categoria sia stato tolto completamente lo stipendio senza neanche essere licenziati, quindi senza la possibilità di avere la disoccupazione o qualcosa, lo trovo veramente scorretto. Anche la figlia 19enne ha deciso di accompagnare il papà in questa forma di protesta. Sono venuta qua per mio papà e lui è contrario, io sono vaccinata e non la penso totalmente come lui, credo nel vaccino, però credo che non sia giusto che tolgano il lavoro alle persone. Dopo essersi rasato e ammanettato, Simone è andato a vaccinarsi. L'Ulstre ha comunicato che tutto si è svolto regolarmente, ringraziando per la paziente e puntuale gestione del caso gli operatori in servizio al Palexpo. La cronaca, ora 14enne veronese cade nell'Adige, salvato dai vigili del fuoco. È successo oggi poco dopo le 12. Per causa in corso di accertamento il giovane è finito nelle acque del fiume in prossimità del ponte Pietra, rimanendo ferito. I passanti hanno lanciato subito l'allarme. 2 operatori del soccorso fluviale dei vigili del fuoco, li vedete nelle immagini, si sono calati dal ponte ed hanno raggiunto ed immobilizzato il giovane. Il recupero è stato effettuato dall'elicottero dei Vigili del Fuoco di Trento.
Fatture false per oltre 25 milioni di euro. Le Fiamme Gialle veneziane hanno arrestato 2 imprenditori e un commercialista. Al termine di un'indagine diretta dalla Procura e condotta dai finanzieri del Nucleo di Polizia Economico-Finanziaria di Venezia, sono stati arrestati 2 imprenditori e un commercialista per reati fiscali, societari e fallimentari. È stato accertato che emettevano e utilizzavano fatture per operazioni inesistenti, pari a oltre 25 milioni di euro tra le province di Venezia, Treviso e Lecce. Si tratta di Michele Mazzon, 46enne sandonatese residente a Treviso, a capo del gruppetto, il fratello 35enne Stefano Mazzon, residente a Noventa di Piave, e il 55enne Salvatore Mercurio, commercialista residente nel Leccese. Nel dettaglio gli indagati, tra cui imprenditori attivi nel settore del montaggio e posa in opere di mobili, arredi e infissi per uffici, avrebbero impiegato oltre 400 dipendenti omettendo il versamento dei relativi contributi e ritenute, assumendo i lavoratori presso società cartiere intestate a prestanome e compensando i debiti fiscali e previdenziali con inesistenti crediti d'imposta. La frode, attuata con l'ausilio di altri professionisti, tra cui il commercialista arrestato, ha permesso alle imprese beneficiarie di disporre di una rilevante forza lavoro a prezzi contenuti, con effetti distorsivi delle condizioni di libera concorrenza nel settore di riferimento. Allora andiamo in provincia di Treviso, dove rischia grosso l'ecovandalo che ha abbandonato sulle rive del Piave a Pederoba 30 sacchi di immondizia. Oggi la pulizia dell'area da parte di Contarina. Sono stati trovati degli indizi nei sacchi appunto abbandonati, scontrini, indirizzi, appunto documenti che ci hanno consentito di arrivare al colpevole. Quindi un ecofurbo poco furbo. Un ecofurbo poco furbo e un ecofurbo in meno in circolazione. Pensava evidentemente di farla franca il cittadino tutt'altro che irreprensibile che poco meno di una settimana fa ha abbandonato sulle rive del Piave a Pederoba 30 sacchi di spazzatura con annesso divano, uno sversamento di rifiuti urbani subito segnalato dai volontari dell'Associazione Caimani del Piave, che ha permesso a Contarina e Comune di avviare le verifiche e risalire al colpevole, un residente di un comune limitrofo che ora rischia molto di più di una multa vista l'entità del conferimento abusivo e il luogo di pregio prescelto. Reprimeremo con forza questo atto con tutte le sanzioni del caso, anche costituendoci, se del caso, appunto parte in un eventuale giudizio. Ma a Pederoba la lotta contro l'immondizia selvaggia ha già prodotto diversi risultati. Il fenomeno dell'abbandono di rifiuti è un fenomeno che colpisce purtroppo tutto il territorio. Noi come amministrazione comunale da 3 anni a questa parte abbiamo introdotto un numero verde rifiuti, abbiamo una decina di segnalazioni a settimana di cittadini che segnalano appunto sversamenti avvenuti, quindi uno strumento fondamentale per combattere questo aberrante fenomeno. A Possagno, ora, dove la Gipsoteca Canoviana diventa museo senza barriere. Il nostro è un progetto molto ambizioso, rivolto a quello che è il miglioramento dell'accessibilità museale qui in museo. Per accessibilità intendiamo rivolgerlo sia alle famiglie che alle persone con disabilità, però accessibilità in senso lato, quindi anche un'accessibilità culturale. Questo sottolinea il ruolo del museo non solo come luogo di cultura, luogo volto alla tutela, alla conservazione, alla valorizzazione del nostro patrimonio, ma anche il ruolo sociale che deve avere il museo rivolto appunto alla società. Al via la Gipsoteca Canoviana di Possagno, un progetto mirato all'inclusione. Museo senza barriere ha visto la luce ancora nel 2019 con una raccolta fondi che ha raggiunto la cifra di 13.000 euro, denaro che servirà ad avviare corsi per le guide alla scoperta delle opere del grande artista neoclassico rivolte ai ipovedenti e ciechi, ma anche a sordi, con l'introduzione di figure di esperti nel linguaggio dei segni. Ancora aperture straordinarie, rivolte a precise cerchie di persone con determinate problematiche, ma anche attenzione alle famiglie, pure sotto l'aspetto economico, con agevolazioni a chi si trova in ristrettezze. Insomma,
Un team che vede lavorare a stretto contatto museo, fondazione, università, architetti, esperti e un territorio per permettere davvero a un'intera comunità di godere della bellezza immortale del patrimonio canoviano. Il Museo Senza Barriere è un'iniziativa davvero speciale per noi, perché senza barriere significa senza barriere architettoniche, senza barriere fisiche, senza barriere culturali, e questo è quello a cui noi tendiamo. Ed in chiusura di telegiornale vi ricordo che torna anche quest'anno la nostra rubrica Il tuo presepe. Voi telespettatori potete raccontare con le immagini la vostra creazione. Manderemo in onda i video che ci invierete su WhatsApp al numero, lo vedete in sovraimpressione, 351 17 55 340. Ci raccomandiamo che i filmati siano della durata di almeno 20 secondi e le riprese effettuate con il cellulare in orizzontale. Specificate il vostro nome e cognome, il vostro comune di residenza. Potete anche registrare i vostri auguri e la descrizione del vostro presepe. Ed è tutto per questa edizione del nostro TG del Veneto. Grazie per l'attenzione. Un'occhiata al meteo come sempre in chiusura. Arrivederci. Casa Cazon, profumi e sapori in una fetta di Veneto. Bentrovati al meteo. Perturbazione in transito sull'Italia, tempo spiccatamente instabile nella giornata di domenica 5 dicembre. Vediamo la situazione con l'aiuto della grafica. Sul Veneto al mattino sarà in prevalenza nuvoloso, probabilità alta di precipitazioni sparse. Nel corso del pomeriggio poi tendenza ad esaurimento dei fenomeni un po' dappertutto e col passare delle ore nuvolosità più irregolare con la comparsa di occasionali schiarite. Temperature stazionarie minime tra -2 e 2 gradi, massime sui 4-8 gradi. Ci spostiamo ora sul Friuli Venezia Giulia. Anche in questo caso avremo un tempo che sarà decisamente variabile, lo vedete, piogge diffuse. Anche in questo caso andrà meglio con qualche parentesi soleggiata a seguire. Temperature minime tra lo 0 e i 5 gradi, massime sui 5-9 gradi. Infine diamo uno sguardo al Trentino Alto Adige, dove il tempo sarà qui più stabile sin dal mattino, prevale infatti il sole. Temperature minime intorno a -1 grado, massime sui 7 gradi all'incirca. Dal meteo è tutto, vi auguro come sempre un buon proseguimento con Antenna 3. Casa Cazon, l'arte di fare i salumi, viene da molte fette fa.